una strada maledetta, è una strada che sta mietendo morti e purtroppo le nostre funzioni da amministratori piuttosto che da persone che dovrebbero aiutare questi percorsi hanno le mani un po' legate. Le spiego perché. Noi dopo 40 anni stiamo facendo una pista ciclabile che parte dalla Madonna Mora fino all'entrata dell'autostrada di Scaltenigo insieme con il Comune di Mirano e in collaborazione con la città metropolitana. Questo con la pista ciclabile non è che questo incidente sarebbe stato evitato, perché un doppio sorpasso in una zona in cui non si può sorpassare, e come è avvenuto l'incidente, anche se c'era una strada a 4 corsie, quelle cose non si devono fare. Ma oltre a questo noi parliamo per migliorare. Profondamente toccato dall'incidente in cui ha perso la vita Sara Michieli, il sindaco di Santa Maria di Sala, che domenica si è recato sul luogo dell'incidente in via Caltana, lancia un appello. Invito il sottoscritto per primo, il sindaco Brugnaro, la Maria Rosa Pavanello, sindaco di Mirano, di cercare di far prima possibile a mettere i ferri in acqua per cominciare quest'opera, che farà una pista ciclabile, e cercheremo anche di quel che è possibile, allarghiamo un po' quella carreggiata che non solo è teatro di tanti incidenti, ma mettiamo in sicurezza una strada per le nuove generazioni, per cercare di far sì che questi episodi possano avvenire sempre meno. Dobbiamo assolutamente far squadra per cercare di trovare risorse necessarie per far sì che queste strade, specialmente la via Caltana, questa dove c'è stata ieri sera l'incidente, e la via Desman, sono 2 strade del nostro comune in cui troppo spesso sono teatro di incidenti mortali. Dobbiamo fare qualcosa, lo dobbiamo fare tutti insieme. Uno da solo non ce la fa. L'appello però va anche agli automobilisti, soprattutto quelli più giovani. Sono strade pericolose, noi cerchiamo di dirlo a più voci, ma soprattutto per i ragazzi giovani. Ragazzi, andiamo piano, ne va della nostra vita, delle nostre famiglie, tutti insieme dobbiamo fare l'opera. Se qualcuno si chiama fuori non ce la faremo mai.